Ballerina C'è una ballerina dagli occhi verdi e i piedi un po' consunti per l'estremo danzar. Si dà un slancio e guarda forme perfette parvermi disegnare, poi ritocca il suolo e in un istante di grazia divina mille fiori bianchi fa germogliare un volteggiare candido in cui io ritrovo un senso di unità. Grazie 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 Grazie